Il genio è esprimere il desiderio Ognuno ha un desiderio Uno desiderio, grazie desiderio Uno solo Poter esprimere il desiderio? Esprimi il tuo desiderio Uno soltanto Dimmi Io volere diventare bianco Bianco, giallo, verde, rosso, nero Bianco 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 Diventato bianco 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 Avanti il secondo Forza Santona, quanti desideri devo esprimere? Un solo desiderio Uno Uno solo, sì Io volere diventare bianco Hai visto? Sei diventato bianco Sì Tutto bianco Tutto bianco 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 C'è un altro avanti il terzo, sì? Io, per avere figli bianchi Anche io diventare bianco Bianco Oh, bello bianco Sono bianco Veramente bianco Per vento Grazie È tutto bianco Questo desiderio ho tutti quanti isprimato Ma vuoi un altro? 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 Vai, vai, vai Dimmi il tuo unico desiderio Tutti amici bianchi Pure io bianco Bianco Torni a verde, rosso, nero Bianco Sì Vedi, bianco Bianco, vero? Grazie Grazie Bianco Grazie Bianco Grazie Grazie Bianco Grazie Bianco Avanti il prossimo Vorrei io Vorrei un signore diventare Duda, bianca Duda, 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 bianca Diventare con belle pelle bianca Grazie Bianca Bella, bella, bianchissima Bellissima Bella pure mene bianche Bella donna Bellissima, mene bianche Signorina, complimenti Grazie Duda, bianca Ok Tutto a bianca Tutto a bianca Vai, vai, vai Duda, duda, duda Bianca Bianca Fatti Tutto a bianca Ok Bella Tutto bianca Dove Va bene Tutto a bianca Sei l'ultimo dei tuoi amici ad esprimere il desiderio. Un solo desiderio anche per me? Uno soltanto. Il mio desiderio è essere che tutti loro tornare negri. Un solo desiderio anche per me.